musica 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 oh non sai che ti devi portare anche no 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 sto cazzo si si vabbè lo fa quella dopo e mo musica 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 Oh, no, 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 no. eeeh vila eeeh vila eeeh vila eeeh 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 aah aspetta mio aspetta l'onda vila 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 bello Allo Vai vai Oh bello, questo è grosso, questo è grosso, voglioci, no con l'arco, questo mi spacca, quanta lenza, voglio andare in là, voglio andare in là, oh l'ho visto in diretta là sotto, arrivato qua sotto, poi non si ferma più, figa, si si, sentilo, Sì, mi dai la mano? Sì, senti come il tiro? Un po' di micchia, è vuoto, è vuoto, Ma non è un tonnetto, ma proprio un tonnetto a tonnetto di ruoli, ci l'ho visto, sarà almeno almeno così, E che sta andando in là, quale è il problema? Stai venendo di qua? Stai andando di lì, Stai andando di là? Stai andando di là? Sì, Sì, ma che è qua, Stai andando di là? Nooo! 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 Voi da bache! Non so se pio la quieta! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Cajac Fishing Mines. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.